Il colore arancione è il mandorino. Il colore giallo è il limone alcalino. Di colore verde è l'anguria sucossa. Di colore rossa è la mela deliziosa. Di colore viola è la sussina scura. Di colore rosato è la pesca matura. Frutta intera, frutta tagliata, frutta buona, frutta mandiata. Frutta fresca, frutta marmelata, frutta arco per l'emno, frutta colorata. Frutta tagliata, frutta marmelata, frutta marmelata. Frutta marmelata, frutta marmelata. Grazie. Grazie a tutti.